Quando vedi la torre di Pisa, ma prima segui, metti mi piace e commenta Ma dai su, non ti abbattere, domani fattori di più Secondo me è rimasta la sbronza di ieri, zio con Sembro io quando mi arriva la bolletta della luce, beleno Le tanto ganza Ma dai, tirti su, sembra il mio babbo dopo due bicchiere di vino Mazzò, sette a lunghe ti finisci a quattro di spade La vita è bella, non ti fanno soccata la gente Aizzo di nuovo Compa, ma io non la vedo storta Ma si sciuppa E mangia le orecchiette con la decima di rapa che ti riprende, voglio Ma come ne fanno i borsi, car pisa Ma ma